Benvenuti a Dietro le Quinte. In questa puntata Carlo Buccirosso in una famiglia quasi perfetta. In una piacevole e tranquilla villetta residenziale, una pacifica famigliola, lui psicologo, lei casalinga, sembrano vivere in apparente armonia assieme al loro figlioletto adottato sin dall'età di 6 anni, fin quando qualcuno turberà la pace della loro esistenza. Ascoltiamo l'intervista con Carlo Buccirosso. Adozione e di una famiglia che però sembra perfetta, però non lo è. Come ha costruito questo personaggio? Il mio personaggio è un personaggio molto apparentemente negativo, insomma, poi in effetti si rivela non essere così, perché è un padre che invece esce scontato una pena di 24 anni in galera e quindi torna per rivedere il figlio, anche volendo per poterlo riprendere e per poter insomma ritornare a vivere una vita normale con lui, visto che secondo la sua ideologia e secondo anche quello che più o meno poi dovrebbe essere l'intento delle istituzioni statali, diciamo così, di chi fa una reclusione, cioè che dopo in effetti, avendo scontato la pena, una persona torna a vivere una vita normale. Invece poi non è così, perché poi ad esempio un papà si ritrova il figlio che è stato adottato e per nessuna ragione al mondo lo può riavere, e lui dice che è una cosa abbastanza sconvolgente questo, insomma, quello è il punto, insomma, il tema è l'adozione, ma ci sono parecchi temi, direi che sicuramente il tema è soprattutto quello di chi passa una metà vita, un terzo di vita in galera e poi dopo non ha finito, insomma, dopo non c'è più niente. E le confermo che la fortuna di quest'uomo rimane uno degli esempi più eclatanti nella storia dell'umanità. Sì. Glielo posso garantire. Che fa questa battuta? E vabbè, Salvatore, ho voluto fare un pochino di ironia con l'avvocato, che dove ci sta? Non avresti dovuto, sia per rispetto nei miei confronti che per quell'altro motivo, molto più importante, che a breve andremo dettagliatamente a spiegare all'avvocato. Sono a vostra completa disposizione, dite. Purtroppo il mio compagno in toro ascendente Ariete, oltremodo permaloso. Scusi, ma parla di fatto tu, perché devi parlare delle cose mie davanti agli estranei? Ma non ho detto niente di male, credo io. Ma che se ne fotte l'avvocato che hai visto permaloso? No, potrebbe essere interessante per conoscere la psicologia del cliente. Toro ascendente Ariete non è permaloso, tutt'al più può tenere corna. Una famiglia quasi perfetta, il padre naturale dell'amato Pargolo che piomba nel tepore delle mura della casa a recriminare la paternità di suo figlio. Sembra una normale vicenda legata alle difficoltà dell'adozione di un figlio, ma il disordine legislativo, la mancanza di una tutela del cittadino e la presunzione di convenienza, tutti siamo colpevoli di tutto salvo prova contraria, porteranno gli eventi sul precipizio di una normale tragedia quotidiana a cui la nostra battaglia esistenziale ci ha ormai tristemente abituati. La napoletanità, dal teatro al cinema, come si costruisce un personaggio che senza cadere nel cliché? Vabbè, ma quello dipende sicuramente dal carattere di una persona e soprattutto dalla fonte di fantasia che ha un attore che poi non timbra il cartellino, ma che quando lavora ha le proprie idee e quindi sicuramente non si limita a farsi dirigere, ma anche a imporre il proprio modo di essere, e quindi perché gli altri ti farebbero fare sempre le stesse cose. L'Italia è un paese sicuramente di contraffazioni, un paese di cloni, è un paese insomma in cui tutto quello che funziona si rifà. La televisione è una cosa continua di cose viste e riviste, insomma, cioè che fanno gli altri paesi, per cui in effetti anche tutto ciò che funziona al cinema te lo fanno rifare, per cui probabilmente mi avrebbero fatto fare a vita quello che ha funzionato dal primo giorno. E quindi se un attore invece non si accontenta e soprattutto è il regista di se stessi ogni volta che ti chiamano a fare qualcosa, non succede questo, sempre sia però nei limiti però delle tue capacità, se no no. Allora, corretto che cosa? Esprimersi così nei confronti di uno stimato professionista quale sono. Ma stimato da chi? Dalla gente, da tutto l'ambiente della giurisprudenza. No, un momento, ma perché lei pensa di essere un grande avvocato? No, non ho mai detto di essere un grande avvocato. Quindi lei spera di essere un grande avvocato? Non l'ho detto neanche qui. Ma non lo vede che è vero quello che ho sempre pensato io di lei? Perché? Che cosa pensa di me? Che si do veramente una chiave.
Un ruolo insolito per Carlo Buccirosso, interpretato con efficacia in una commedia divertente con dialoghi ricchi e tempi comici serrati. Uno sguardo intelligente e ironico sulla confusione legislativa italiana che sfiora la tragedia. Ben caratterizzati tutti i personaggi e buona la regia dello stesso Buccirosso. Uno spaccato ironico, ma non troppo, su realtà che riempono le cronache quotidiane. Studi legali, cavilli giuridici, tutela del cittadino, adozioni e famiglie. Quest'opera qui è firmata direttamente da lei, quindi vabbè, è scontato. C'è stato qualche volta invece che ha imposto la sua visione? Ma ci provo, è imposto, insomma, se c'è un altro regista imporre, se il regista dice una cazzata, insomma, ecco, voglio dire, è raro, insomma, ovviamente, questo bisogna dirlo, però è successo, insomma, qualche volta è stata detta una cosa un po' così. Certo. Adesso diamo un consiglio ai giovani. Adesso ci sono più dilettanti in televisione che attori, con tutti questi reality show, ci si improvvisa molto, l'uomo comune diventa famoso, ma chi vuole fare il professionista, che deve fare oggi? Ma insomma, che deve fare? Se deve fare attore è complicata la cosa, insomma, un momento difficile per tutti i mestieri, ma a maggior ragione per l'attore è una cosa complicatissima. Un consiglio? Insomma, di lasciar stare se veramente non si ha talento, è che come una vocazione, come fare il prete. Ma c'è un personaggio che le rimane nel cuore in maniera particolare oppure no? Dei miei? Quelli che ha fatto, certo. Ma l'amico del cuore sicuramente con Vincenzo Salemme. Certo, poi con Salemme c'è una, diciamo... C'è stato, ora ovviamente è una vita che non facciamo, a parte il film, una piccola parentesi, però magari torneremo insieme ancora per un altro film. Però... No, quello, poi magari per il teatro, forse proprio quest'ultimo personaggio che ho fatto. Senta, ma lei da quanto tempo è uscito di carcere? Oggi è martedì, martedì scorso alle 10:25. Una cosa, ma è un fatto normale secondo te che un padre che già si è fatto 24 anni in galera non potrà stare mai più con suo figlio, tenuto conto che già ha perso pure la moglie? Potrebbe anche essere normale. In base a quale considerazione? Se si considera che quel padre ha ammazzato la moglie 20 anni fa. Ma tu che ne sai, mia lavoro? Ma tu stai scemo, Andrea? Tu sei penalista, rispondi a me, sei penalista. Civilista. Non vuoi parlare, anzi. Nella nuova commedia di Carlo Buccirosso, famiglie, genitori naturali e putativi, il desiderio di vedere realizzato il sogno legittimo di costruire il proprio nucleo familiare e la frustrazione di chi per malefatte precedenti vede il suo irrealizzabile e tenta con la forza di rimetterlo in piedi. Tematiche scottanti e un personaggio prepotente, violento, uxoricida che esce dal carcere dopo 24 anni e pretende, corrompendo un avvocato, di riprendersi il figlio che fu affidato ad una buona famiglia. Invece c'è un attore oppure un regista con il quale le piacerebbe lavorare però non l'ha ancora fatto, o un personaggio che le manca, magari dice vorrei fare quello però non ho avuto l'occasione. Questo che ho fatto ora era un personaggio che mi mancava, era lontano da qualsiasi tipo di... e l'ho fatto, quindi magari il prossimo non lo so, sarà forse un omosessuale probabilmente, perché non sono mai stato omosessuale, insomma. Non era l'aspirazione della mia vita, insomma, essere omosessuale, con tutto il rispetto, e quindi forse quello sicuramente, perché poi lo vedo sempre interpretare in maniera molto... Io quello dicevo. Perciò gli ho fatto la domanda sui cliché. No, assolutamente no, però abbiamo notato una personalità, una padronanza della scena che evita il cliché, perciò gli ho fatto la domanda sulla napoletanità, che però non è comune, insomma, perché c'è napoletano e napoletano. Invece al cinema che cosa farebbe? Ma no, insomma, io non è che faccio distinzione fra cinema e teatro, insomma, anche se alcuni lo sanno fare meglio, altri meno, insomma, nel senso sanno fare solo quello, per me, insomma, l'attore è una cosa. Eliminiamo la televisione perché attori non se ne vedono più in televisione, a parte, insomma, qualcuno che fa delle fiction in maniera giusta. Ma lei cosa guarda in TV? Niente, guardo film, non programmi, sicuramente film. Grazie per essere stato con noi e adesso un saluto da Carlo Buccirosso. Un saluto a tutti quelli che guardano questo programma e sicuramente cercate di ridare vita al teatro che un po' come tutti sta subendo, come tutti i mestieri, come tutte le istituzioni sta subendo questi gravi danni della crisi, però insomma il teatro è veramente qualcosa di molto importante se fatto bene, quindi tornate a teatro. Adesso il tuo nuovo cliente sono io.
tieni una penna. Ma certo che ce l'ho. Quando scrivi, Sì. il signor Troianiello chiede l'adozione di suo figlio Pinuccio. Scusi, ma un genitore non può adottare un figlio Tu naturale. funziona la penna? Funziona. Scrivi! Sì. Dottore, ma quanto ci vuole? Santa zitta tu, allora scrivi meglio così. Il sottoscritto per cuoco chiede l'adozione del figlio di Troianiello in quanto noi riteniamo, cioè noi due diciamo come coppia, ci possiamo accoppiare? Di questi tempi tutto è possibile. Molto bene. Noi riteniamo che avendo il sottoscritto scontato pena sufficiente alla redenzione in qualità di padre, possa, in base alla regola del buon senso, riprendersi il figlio, in quanto il cliente stesso, cioè io, appare definitivamente diventato una persona per bene. E adesso weekend al cinema. Alto quoziente intellettivo, ottimo. Quando il padre di Gary Egg si sacrifica la propria vita durante un'esercitazione militare di massima segretezza, la sua famiglia riceve un numero telefonico da usare una volta per un favore di qualsiasi tipo. D'indice che stai nel mirino. Ragazzi, ho avuto una giornata piuttosto snervante. Diverte senza troppe pretese la nuova spy story Kingsman, ispirato da una graphic novel, un nuovo modo di fare spionaggio tra commedia surreale e curiosi effetti speciali. Cosa vedi? Io vedo un potenziale. Siamo un'agenzia di intelligence. E con questo è tutto. Per rivedere le puntate www.dietrolequintetv.com e per le vostre segnalazioni info@dietrolequintetv.com. Arrivederci alla prossima puntata.